concetto di questo festival è un po' unico. Car, comme vous le savez, c'est un festival qui réunit à la fois la musique, la gastronomie, le patrimoine. È un festival che riunisce la musica, la gastronomia e il patrimonio. Et qui est itinérant, parce qu'il voyage, il se déploie dans le plus grand nombre possible de provinces de cette merveilleuse région. E soprattutto è itinerante perché viaggia attraverso tutta la regione. Et sauf erreur de ma part, c'est le seul festival de ce genre qui a cette démarche. E se non ergo, penso che siamo l'unico festival di questo tipo che viaggia in così tante province. Dès l'origine, nous avons décidé de créer un festival qui serait international. Fin dall'inizio abbiamo voluto creare un festival internazionale. Il réunira des artistes de très grande qualité venant de 6 pays différents, de 6 nationalités différentes. Riuniamo artisti di fama internazionale e di 6 nazionalità diverse per questa edizione. Alors, sans ordre, je dirais, et donc les artistes viennent d'Italie, Senza ordine, gli artisti vengono dall'Italia, France, dalla Francia, Russie, dalla Russia, Japon, Giappone, Serbie dalla Serbia et Allemagne. e dalla Germania. C'est un festival qui réunit à la fois des artistes très connus déjà È un festival che riunisce artisti già famosi et qui en même temps regarde, je crois, vers l'avenir en invitant des jeunes artistes qui sont en pleine éclosion. e che invita anche giovani artisti, bravissimi anche loro, ma che sono ancora agli esordi, che stanno come un fiore che sta per sbocciare. Quindi diamo spazio anche al loro talento. Je pense notamment à 2 d'entre eux, 2 violonistes, In particolare 2 tra di loro, Sayaka Shoji, qui est japonaise, la giapponese Sayaka Soji, avec qui je vais partager le concert à Rocca di Frasinello, con la quale suonerò a Rocca di Frasinello il 30 giugno. Elle est la plus jeune gagnante du concours Paganini de Gênes. È la più giovane tutt'oggi vincitrice del concorso Paganini di Genova. Et ce que l'on sait moins, c'est qu'elle a passé son enfance et qu'elle a fait ses études en Italie, à Sienne. E quello che si sa meno è che ha passato una gran parte della sua infanzia e ha fatto i suoi studi musicali a Siena. Et puis je pense à Nemanja Radulovic, qui est un violoniste serbe qui devient une véritable star en France. L'altro giovane è Nemanja Radulovic, che è il violonista serbo che si esibirà a Montemassi il 3 luglio, che sta diventando una vera star in Francia. Et à mon avis, si ça n'est pas déjà le cas, très prochainement ici en Italie. E se non è già il caso, prossimamente anche qui in Italia. Et puis, ce que je voulais vous dire, c'est que ce festival a vraiment vocation à être ouvert au plus grand nombre de publics possible. La vocazione anche del festival è di essere aperti al più gran numero di persone. Et qu'il n'y ait pas une barrière de conditions sociales qui empêche une catégorie de public de venir. Che non ci siano barriere economiche o di categorie sociali che impediscano a chiunque di poter assistere alla musica che offriamo. C'est pourquoi nous pratiquons des tarifs, des prix de billets vraiment les moins élevés possibles afin que ce festival soit accessible au plus grand nombre. Il motivo per il quale abbiamo scelto di avere una politica di prezzi democratica in modo da dare accesso al più gran numero di persone a questi concerti. Et ceci, bien entendu, n'est possible que parce que nous avons le soutien très important de la région, E d'abord, questo è possibile soprattutto grazie all'aiuto della regione e dei partner. et certains des partenaires qui sont ici aujourd'hui, je pense au Crédit Suisse et à Aquapana, qui est représenté aujourd'hui par Clément Vachon. Aquapana qui véritablement nous soutient et va organiser un concert que nous avons baptisé Melodia dell'Acqua.
Il sostegno di Acquapanna si manifesterà anche in un evento che viene creato apposta, che chiameremo Melodia dell'acqua. Et il nous a semblé très intéressant de faire ce lien entre le vin et l'eau. Ci è sembrato interessante fare questo legame tra l'acqua e il vino. Mais ça va au-delà. C'est-à-dire que finalement l'eau, sans eau, aucun de nous ne serait là aujourd'hui. Però va oltre, perché senza acqua nessuno di noi va avanti. Sans eau, nous n'aurions pas le matériau, nous n'aurions pas de bois dans les forêts, nous n'aurions pas le matériau pour construire des instruments comme celui-ci. Senza acqua non ci sarebbe la possibilità di avere la materia prima per costruire strumenti come il pianoforte. Et sans eau, la vigne ne pourrait pas nous donner du bon vin. E senza acqua la vigna non potrebbe darci del buon vino. Donc vous voyez, il y a vraiment une vraie passerelle entre l'eau, le vin, la vie, et finalement ce festival, c'est la réunion de toutes les belles choses, de beaucoup de belles choses de la vie. E quindi il vino, l'acqua, c'è una vera passerella tra queste due cose che sono l'essenza di questo festival. J'espère que je ne vous ai pas retiré une partie de votre discours. Hein. Spero di non aver tolto metà discorso. Je voudrais vous dire une dernière chose, car je suis un peu trop bavard là. Je voulais vous dire que je suis personnellement heureux de faire un récital le 28 juin à la Villa Malaspina. Sono particolarmente felice di fare io un recital alla Villa Malaspina il 28 giugno. Ce concert, vraiment, nous pouvons le faire, je le répète, mais c'est la vraie réalité. Nous ne pouvons le faire que grâce à l'aide extrêmement puissante de la région, que je remercie à nouveau. Mi ripeto, però questo festival e questo concerto lo possiamo fare esclusivamente grazie all'appoggio, l'enorme appoggio e sostegno della regione. Et ce concert se fera en partie en hommage aux victimes des inondations terribles qu'il y a eu dans cette région en octobre dernier. E questo concerto viene fatto principalmente mettere sotto i riflettori la tragedia che quella regione ha subito l'ottobre scorso con le alluvioni. Et donc là, je ne vous parle pas en tant que directeur ou associé de ce projet, je dirais qu'en tant que musicien, et je suis heureux, moi, à titre personnel, de pouvoir participer à ce projet et à ce concert. Quindi adesso mi rivolgo a voi come musicista e per dire che sono felicissimo di poter fare questo recital per questa regione, per dare rilievo a questa regione e visibilità a questa regione. Je vous remercie et je passe la parole à Clément Vachon de Acquapanna. Vi ringrazio, però 2 secondi prima che il signor Vachon si intervenga, l'assessore vorrebbe dire ancora una parola. Sì, per i giornalisti ovviamente troverete tutto nella cartellina stampa, però insomma volevo esplicitarlo, dove si terranno questi concerti. Si terranno a Villa Panna, a Scarperia, a Villa Malaspina, a Fos di Novo, alla Tenuta Rocca di Frassinello a Gavorrano, la Tenuta Rocca di Montemassi a Roccastrada, il Castello Poggio alle Mura di Montalcino e la Tenuta di Petra a Suvereto. Grazie. Buongiorno a tutti, sono Clément Vachon dell'Acquapanna qui a Scarperia, basato a Milano nel gruppo San Pellegrino. Vorrei prima di tutto ringraziare Marc e Michel che hanno avuto loro l'idea di contattare un'acqua di Toscana attraverso i nostri uffici di Parigi ed amicizie per andare a vedere se eravamo disponibili per poter sederci insieme e chiacchierare per vedere se c'erano possibilità di lavorare insieme. È stato veramente estremamente interessante già dalle prime parti e abbiamo avuto subito voglia di salire a bordo. Devo dire che l'intervento dell'assessore Scaletti della Regione Toscana è stato assolutamente eccezionale, ci siamo sentiti subito dall'inizio adottati, portati a bordo, era il secondo anno del progetto, però c'era un tale entusiasmo del team che abbiamo voluto partecipare anche noi. E quindi grazie a voi per averci trovati e all'assessore per averci poi dopo coinvolti insieme ad Emanuele in questo progetto bellissimo. Devo dire che è molto interessante quello che ha detto Marc prima delle passerelle, perché in effetti quali sono le ragioni per le quali Acquapanna ha deciso di entrare a supporto di questo grande evento che nel suo secondo anno in Italia si chiama Festival Melodia del Vino?
Il primo è il legame molto stretto che esiste tra l'acqua e la musica. Basta che pensiate al fatto che l'acqua è un'acqua di movimento che può passare da un momento di grande quiete a dei momenti di grande espressione e di grande movimento.